Siamo subito sul palcoscenico Guerino Papa Che canta una canzone bellissima Sì, vedrai, vedrai di Luigi Tempo Lui viene da... da dove viene? Guarda, lui... Da Taranto Arriva da Taranto Eccoli qua Ma ha un pubblico, anche amico, anche se non è di Taranto quel pubblico Perché non è di Taranto, voi siete di... Di Napoli Hanno fatto amicizia qua Bisogna fare così, perché ci stiamo divertendo Certo È una grande festa e bisogna essere sportivi E il pubblico, devo dire, anche sin da ieri è stato leale Grazie, grazie, caro pubblico Molto imparziale Allora, vedrai, vedrai, un pezzo molto bello di Luigi Tempo Ha fatto storia, straordinaria Vediamo come lo interpreti, carissimo Guerino Papa con... Vedrai, vedrai di Luigi Tempo Grazie, grazie, grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come fossi un bambino che rimane deluso. Si lo so che questa non è certo la vita che hai sognato un giorno per noi. Vedrai, vedrai, vedrai che cambierà. Forse non sarà domani ma un bel giorno cambierà. Vedrai che non sei finito sai. Non so dirti come e quando, ma vedrai che cambierà. Preferirei sapere che piangi, che mi rimproveri di averti delusa. E non vederti sempre così dolce. Mi fa disperare il pensiero di te e di me che non so darti di più. Vedrai, vedrai, vedrai. Vedrai, vedrai che cambierà. Se non sarà domani ma un bel giorno cambierà. Vedrai, vedrai che cambierà. Vedrai che cambierà. Vedrai che cambierà. Vedrai, vedrai. Vedrai, vedrai, vedrai. Vedrai, vedrai. Grazie. Guerino Papa, grazie. Era difficile questo pezzo, eh? Luigi Tenco. Luigi Tenco, mamma mia.